La campagna dello zio Rome, secondo me, secondo il mio immodesto parere, è il libro che riesce a designare, pur essendo noir, ciò che noi riteniamo amore, con una canzone delle sorelle Pozzi che non esistono, il cui titolo è L'amore è un torcibudella, l'amore è un torcibudella, è come un Cuba Libre che va di traverso, bella. Mondadori Editore, compratelo prima che io venga veramente ridotto sull'astro.